lavoro comunque in un ambiente in cui il rischio c'è sempre. Lavoro in un pronto soccorso, io ho aspettato fino all'ultimo di prenotare perché non mi arrivasse neanche mezzo tampone positivo. Le foto che mi mandava con i segni, i pianti, che se ci penso piango pure adesso. In Italia l'abbiamo saputo gestire bene queste cose, soprattutto la risposta delle persone in genere, di tutta la popolazione è stata buona. Penso che abbiamo dato un esempio anche all'estero. Come descriveresti in poche parole quello che è stato per te il lockdown? Sembrava come un film di fantascienza. Brutto, ma brutto nel vero senso della parola. È stato terrificante. Traumatico, non passava mai il tempo. Un po' di confusione questo sì. Sono prigioniero in casa mia. Positivo perché si sono riaccesi i valori familiari, negativo perché chi lavora doveva lavorare. Sotto un regime dittatoriale, per me è stata un incubo. Intanto un po' di paura, perché soprattutto per gli assembramenti. Alienazione proprio riguardando tutta la situazione che c'era. Lo scopo era giustissimo, però era sempre che dovevi stare a casa. Stanchezza di vedere così tante persone che stavano così male, anche giovani, stanchezza di aver paura, stanchezza di troppe cose. Anzi, è paura all'inizio, quando ancora non si conosceva bene il problema a fondo, e poi dopo è venuta quasi una mezza specie di rassegnazione. Sentirsi isolato dal resto degli affetti, della vita quotidiana, del vivere comune. Iniziava ad essere troppo pesante. Monotono, tutti i giorni la stessa cosa, l'angoscia. Trauma psicologico, perché ti blocca tutto. Non sei libero neanche di poter far fare una passeggiata a tuo figlio perché hai paura. Nel luogo in cui hai vissuto il periodo di chiusura, ti sei sentito davvero a casa? Che cos'è per te sentirsi a casa? Sentivo a casa perché non avevo pensieri, perché non potevo muovermi, per questo sentivo l'ambito familiare. Stando più dentro casa con i familiari si inizia a sentire proprio il rapporto che si unisce piano piano, ti rendi conto che a casa un'amica è molto diverso. Mi sono sentita a casa, anzi c'è stato, come si dice, un bene e un male. Io ho vissuto anche un momento di lockdown, proprio reclusione in camera, e anche con la paura comunque quando lavoravo di tornare a casa, che vivevo con i miei genitori, anche se sono giovani tutti e due, comunque la paura c'era. Quando poi a maggio ha iniziato a riaprirsi, allora lì ho iniziato a riuscire ad aprirmi di più e a sentire molto di più la casa come famiglia, come con i miei genitori, con il mio ragazzo che non ho visto. Tutto sommato per la casa un po' di amore bisogna averlo. Poi avevo un periodo in cui mio suocero stava male, quindi era l'occasione per stargli ancora più vicino. Casa per me ha un significato molto più ampio. Casa per me è la scuola. Quella casa mi mancava, e anche i colleghi che per me fanno parte della mia famiglia. Ma guarda, no, sì, l'ho riscoperta di più, ma non più di tanto, è sempre la casa di sempre. Ci devi stare un po' di più, ci devi stare un po' di meno. Non è che gli ho dato tutta questa grande rivalutazione. Sentirmi oppressa di uscire in determinati orari, stare attenta, cioè l'unica uscita era fare la spesa. Senti di aver provato il senso di solitudine? Sì, perché solitamente se una persona vuole stare da sola, comunque sia, è sempre una scelta sua. Invece trovarsi costretti ti fa veramente capire cos'è la solitudine vera. Completamente sola, perché per quanto mio marito potesse lavorare, io comunque dovevo stare bloccata in casa con un bambino piccolo. Il periodo di solitudine si è sentito. Il fatto di non poter anche andare al semplice bar a prendere un caffè o anche qui a bersi un bicchiere di vino. Quando metti a pensare un po' in depressione ci vai perché alla fine ti senti impotente perché non puoi, stai là, devi stare a casa e zitto e basta, non puoi fare altro. Solitudine fino a un certo punto, forse ma ne avrà sofferto chi non aveva armonia dentro casa. Ho sentito in zone un po' di periferia che sono accadute cose un pochino tristi. Un pochino, non molto, perché appunto gli affetti dentro casa ci stavano. E poi mi ha aiutato internet. Più da un lato, perché alla fine ha interrotto buona parte dei rapporti che avevi all'esterno. Dopo la fine del lockdown è stato un po' duro riallacciare i rapporti, perché magari non vedendosi, non frequentando più gli stessi posti cambia un po'. Siccome oggi con i social è difficile sentirsi da solo, sono quelli che vivono da solo, specialmente gli anziani. Quando uno è preso dalla vita, io sento la solitudine perché devo girare a destra e a sinistra, invece lì mi sentivo in famiglia
e le cose venivano divise a casa. Io sinceramente la solitudine non l'ho sentita perché con 3 figli, mia moglie. No, forse qualcuno l'ha vissuta, non io, che io comunque ho continuato ad andare a lavorare, avevo la famiglia, tutto quanto. Invece i miei figli che sì, l'hanno subita particolarmente. Assolutamente no. Avendo una famiglia numerosa non mi è... no, questa cosa non l'ho proprio percepita. La paura tanta, la paura sì. La paura se uscito detto a fare spesa, sempre distanti anche adesso. Stando dentro casa, discussioni a non finire perché chi vuole uscire, chi voleva una cosa, chi voleva un'altra. Il dottore stesso ci diceva: vedete di stare attenti perché se andate in ospedale può darsi che uscite senza vedere i vostri cari. Ti è successo invece di formare o di consolidare alcuni legami familiari o di amicizia? Sì, con i familiari e con il mio cane anche. Pranzo e cena, fare insieme ai bambini è stata una novità molto bella, molto calorosa. Dei rapporti familiari meravigliosi, questo è stato positivo. Si scoprono certe cose, qualche amico che uno non vede magari a distanza e si parla per più tempo perché tanto uno ha già altre cose da fare. All'inizio c'era un bel rapporto, poi stavo dentro casa, magari lo stress perché quasi tutti studiamo, chi non poteva andare a lavorare, si è creato un po' un clima negativo. No, perché praticamente stai a casa, quindi mio figlio sicuramente, con mio marito no, perché lui poveretto ha lavorato più in lockdown che tutto il resto. Si sono conosciute delle persone vicine nei condomini, cosa che ormai si è persa. Abbiamo fatto queste videoconferenze al telefono perché io lavorando da casa, ecco questa cosa nuova che ci vedevamo i colleghi. Tramite i moderni mezzi di comunicazione, tramite WhatsApp, Duo, o tutte le cose che ti permettono di comunicare con gli altri aiuta. Non è cambiato nulla, magari conoscersi un pizzico in più, ma... Come hai percepito lo scorrere del tempo? No, il tempo è sempre uguale, solo che prima non si poteva uscire solo per la spesa, questo e quell'altro, che ora si sta più in libertà, diciamo, che usciamo, queste cose qua, e a me mi piace. Inizialmente comunque cercavo sempre di tenere dei ritmi, la mattina mi svegliavo, cercavo di allenarmi. Dopo il primo mese era svegliarsi e la giornata finiva così. All'inizio, i primi 15 giorni, 20 e dopo 2 mesi è stato un pochino pesante. Le giornate mi sono sembrate un pochino più lunghe perché sono abituato poi a fare altre cose, a uscire, andavo in bicicletta, poi così non me la sono sentita più tanto di andarci. Si era fermato, nel senso che le giornate si sentivano molto più lunghe, ecco. Molte volte uno si alza al mattino e si ritrova la sera, invece nel lockdown uno sentiva tutta la giornata. Il tempo non passava quasi mai, perché potevi uscire e non potevi uscire, capito? Era una costrizione, non costrizione. Normale che il tempo non passava mai, in telefonini, con social, WhatsApp, con film. Non avendo lo svago, stando sempre dentro casa, non lo senti il tempo che passa molto lento rispetto a quando magari stai in giro. Sentire dire ai miei figli, beato te, che puoi uscire per andare a lavorare, noi non possiamo uscire, non sapevo cosa rispondere e cosa fare. Quelli 12 e 13 anni, abituati a uscire, a socializzare con gli altri amici, 24 ore con la PlayStation, secondo me è stato veramente distruttivo. È stata una cosa un po' strana perché sono passati effettivamente un inverno e una primavera così, tutte le botte, e non ci si è reso tanto conto di questo. Sembra quasi che il tempo si sia fermato, non si capiva che stagione era. Non passava più, 24 ore per passare per me erano lunghe. Ho anche problemi di insonnia perché comunque stai sempre a casa, non è che ti muovi, che dici sì, fai le solite pulizie. Proprio estremamente dilatato. Ho trovato degli appuntamenti, andare dai miei genitori, programma in TV, proprio per dare una scansione alla giornata. Avendo poi messo anche le lezioni il pomeriggio, io avevo necessità proprio di stare con i miei ragazzi, parlare con loro e farmi dire da loro che stavano facendo, quindi era come un creare un'altra realtà lontana dalla mia, ma anche se di reclusione, però che mi portava un attimo ad uscire dalle mie mura. Ti è capitato di scoprire o di riscoprire qualcosa? Delle abitudini di alcune parti della mia famiglia. Andando sempre insieme, dopo scopri un lato che magari non ci hai mai fatto caso. Vivere a casa, scoprire dove mio figlio passava molto tempo in casa. Abbiamo riscoperto il valore della famiglia, di fare i dolci insieme, la pizza. Ho riscoperto un tempo con i miei figli
legato al pomeriggio, qualche lezione di pugilato per mio figlio online, la qualità dell'aria quando mi affacciavo alla finestra, ho messo la sedia sul balcone che non avrei mai potuto fare in periodi normali. Vivere il quotidiano, capito, il fatto, ribadisco, mio nipote, mia figlia, mio marito e gli animali ci metto perché sono i miei amori, tutto quanto, è stato tutto normale. Abbiamo dedicato più tempo, però tutto nella normalità. No, quello era e quello è rimasto. Tutto sommato quelle cose che a volte mi potevano dare fastidio, in realtà mi faceva piacere vederle. Il lockdown l'ho sfruttato per fare dei corsi online, diciamo che quello è l'unico servizio che per me è stato valido, perché comunque ti rilasciano dei corsi riconosciuti dalla regione e poi ovviamente ti dedichi a casa, magari che ne so fai delle cose che prima non facevi, ne so mettere a posto che ne so una zanzariera, un lavandino. Io ho scritto tanto, cose che se adesso le ho lette poco tempo fa, cose che non hanno né un capo né una coda, ma in quel momento mi serviva magari scrivere. Qualche giocattolo di quando ero bambino, sai, magari non c'è niente da fare, ti mettevi a togliere le cose, è stato veramente qualche ricordo, ma niente di particolare. Ho riacceso un vecchio computer che avevo lasciato da qualche anno e ho ritrovato delle cose che mi ero dimenticato e questo è stato bello. Alcune foto di amici, alcune foto di gite che avevamo, noi facevamo delle gite con le amici insieme, insomma. La lettura. Ashley, Orwell, ci siamo capiti? L'ho vissuto per quello che è, sinceramente ho una certa opinione su alcuni sognatori della quarantena. All'inizio della quarantena dicevano riscopriremo i veri valori della vita, saremo più legati alle cose semplici, saremo migliori. Io ho sempre detto tutte stupidaggini, perché l'uomo spesso dimentica, anzi per certi versi penso che la gente è pure peggiorata, che stando 2 mesi dentro casa magari sei esaurita. Senza internet sarebbe stata doppio più difficile. Uno perché comunque sia volevi fare qualcosa di nuovo, hai tutto lì. Potevi vedere cosa fare, sia volevi cucinare qualcosa, volevi disegnare qualcosa, oppure potevi vedere video, film. Come reagiresti all'idea di affrontare nuovamente un lockdown, magari ancora più lungo? Penso che nella scala, cioè, proprio dobbiamo essere sinceri. Non penso che psicologicamente si possa tenere un ritmo così, assolutamente. Siamo finiti proprio allo sfascio totale, perché già l'economia, tutti l'insieme delle cose, c'ha dei strascichi molto, molto pesanti. Per me non ci può essere un altro fermo, dai. Io le vivrei molto male, perché a questo punto o ci stanno prendendo per i fondelli, è una cosa esagerata, capito? Perché non deve essere così. Hanno costretto gli italiani a stare chiusi dentro casa per cosa? Io personalmente non eseguo più gli ordini del mio governo. C'è del fastidio, però se si deve fare bisogna farlo. Meglio allungarlo di più per essere sicuri piuttosto che accorciare e poi le cose vanno male. Sicuramente non sarebbe una bella cosa. Io mi auguro che non ci sia. Qualora obbligatoriamente dovesse essere fatto, certo un po' di pessimismo ci potrebbe stare. Ottimistico per forza perché tanto siamo costretti, quindi te la devi vedere. Col senno di poi cercherei più di portarmi più cose da fare. Alla fine non ero preparato anche a livello di oggetti dentro casa. Però è brutto perché io, a me dentro casa non mi interessa manco 10 minuti, deve scendere, deve passeggiare, deve camminare, queste cose qua. Quindi sono abituato da mattina a camminare. Sto resistendo, ma sicuro so che non. Perché pure all'inizio dicevo sì vabbè resisto, poi dopo è tutta un'altra cosa. Non ci voglio pensare perché penso che adesso sarebbe peggio del primo. Il primo c'era una novità, si cantava sui balconi, abbiamo riscoperto queste cose un po'. Dopodiché sarebbe veramente triste. Si cadrebbe in una depressione, penso, molto molto dura e poi non ce lo possiamo permettere. Se lo richiudere, vabbè, facciamo in modo di rimanere tutti insieme. Visto che c'è chi ha una casa veramente molto grande, poi non ti trovi bene, impazzisci, ti fai assalire anche dei pensieri ancora più brutti. Invece con altri riesci magari a condividere. A meno che non sei un eremita come quelli che esistevano nel 1200-1300, che stavano i mesi interi lontani nelle loro celle eremitiche, però penso che chiunque impazzirebbe. Dovesse risuccedere, scriverei ancora di più perché ho capito che mi aiuta a tirare fuori tanto. Perché parlarne no, preferisco piuttosto scrivere cose che appunto lette da un'altra persona.
non hanno senso, e invece a me hanno aiutato un bel po'. Il mondo è cambiato, questo non è più come una volta, si vedrà giorno per giorno. Se potessi affittare un barista da mettere dentro casa, cambierebbe qualcosa? Oh, quasi quasi, un barista dentro casa non allora, sarebbe meglio. Serenamente. Ma dopo ci sentiamo così. Va bene, grazie, questa era l'ultima.